E qual è il suo nome? My Heart Will Dover. Molti di voi già la conosceranno, poiché è stata la colonna sonora del celebre film Titanic di James Cameron. Questa canzone ha avuto un enorme successo. Addirittura nel 1998 vinse il premio Oscar come miglior canzone e nel 1999 partecipò all'edizione esattamente Grammy Awards vincendo il titolo di disco dell'anno. Ricordiamo che molti autori cercarono di copiare il successo di questa splendida melodia, ma nessuno ci riuscì mai. Abbiamo questa sera nel nostro ripertorio una grandissima, la nostra piccola ma grande Marina Tivezza con la sua splendida voce. Signore e signori, Marina Tivezza! Grazie a tutti! Here I come to show you, come on Here I can't find wherever you are And you're here in my darkness, come on Here I can't find wherever you are And you're here in my darkness, come on Here I can't find wherever you are And you're here in my darkness, come on Love can touch, it's one time And there's four in life's time And the night that goes in with you Love was when I loved you Went through time I helped you Here I flew Here I can't find wherever you are And you're here in my darkness, come on Once more Walk on the door And you're here in my heart My heart And you're here in my heart And you're here in my heart And you're here in my heart Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti